Signorina, stamattina non ho voglia di isolarmi, faccia attenzione alla lezione. Professore, professore, sono pronta per cantare e imparare la sua lezione. Vediamo un po', vediamo un po', vediamo un po', vediamo un po'. Vediamo un po'. Silenzio, attenzione, su, cominciamo. Mi raccomando l'impostazione. Cara, tu sei brava. Beh, piangi? Piango perché il mio fidanzato l'altra sera mi ha detto "Cioppa". E ti pare questo il momento adatto per un simile ricordo? Tu, andiamo, tira il fiato da brava, né? Ma che diavolo ti prende? Piango perché anche la mamma mi ha detto che più si va avanti e più divento stupida. Oh, che guaio che ho passato stamattina a cantare Signorina lei giammai imparerà. Professore, non lo dica, non mi faccia disperare, io non voglio che cantare. Ah sì, lei vuol cantare. Ah sì, lei vuol cantare. Cara mia, andare avanti di questo trotto non è possibile. Sono 6 anni che studi e non hai ancora imparato nemmeno a fraseggiare. No, professore, il fraseggio lo conosco bene. Ah, sì? Beh, vediamo un po'. Vediamo un po'. Allora, la sciocchina, fai un po' d'attenzione. M'hanno detto... Che Beppe va soldato? Ma che in cima al monte c'è una casa, sì, da brava cara tu. M'hanno detto che in cima al monte c'è una casa. Accidenti, ma che si piglia? Anche noi avevamo una casa in cima al monte e ce l'hanno sequestrata. Ora mi fai perdere la pazienza. Cosa vuoi che mi interessino i fatacci vostri? Se piangi un'altra volta ti caccio fuori, eh? M'hanno detto che in cima al monte... Beh, basta, ho capito tutto. Oh no, professore, mi lasci sfogare, mi lasci piangere, sì? Perché io piango per lei. Per me? Oh, sono 6 anni che piango per lei e lei non se n'è mai accorto. Io sento per lei, io... Non lo so cosa sento. Signora mia, cosa dici? La verità? Io sono tanti bene. Ho imparato da lei. Oh che gioia, mia piccina, dalla gioia stamattina il mio cuore scoppierà. Professore, caro amore, voglio piangere e versare le mie lacrime per te. Ah sì, piangiamo insieme. Ah sì, piangiamo insieme.